credeva che la facoltà di amare come quella di odiare fosse spenta nell'animo mio. Ora mi accorgo per la tua lettera che ella ancor vive ed opera. Bisogna pure che il mondo sia qualche cosa e che io non sia del tutto morto, poiché mi sento infervorato d'affetto verso cotesto bel cuore. Dimmi dove troverò uno che ti somigli. Dimmi dove troverò un altro che io possa amare a par di te. O cara anima, o solo infandos miserata laboras di questo sventurato, credi forse che io sia commosso della pietà che mi dimostri perché ella è rivolta sopra di me? Ora io ne son tocco perché non vedo altra vita che le lacrime e la pietà. E se qualche volta io mi ritrovo alquanto più confortato, allora ho forza di piangere e piango perché son più lieto e piango la miseria degli uomini e la nullità delle cose. Era un tempo che la malvagità umana e le sciagure della virtù mi muovevano a sdegno e il mio dolore nasceva dalla considerazione della scelleraggine. Ma ora io piango l'infelicità degli schiavi e dei tiranni, degli oppressi e degli oppressori, dei buoni e dei cattivi, e nella mia tristezza non è più scintilla d'ira, e questa vita non mi par più degna d'essere contesa. E molto meno ho forza di conservar mal animo contro gli sciocchi e gli ignoranti, coi quali anzi procuro di confondermi. E perché l'andamento e le usanze e gli avvenimenti e i luoghi di questa mia vita sono ancora infantili, io tengo afferrati con ambo le mani questi ultimi avanzi e queste ombre di quel benedetto e beato tempo dove io sperava e sognava la felicità e sperando e sognando la godeva. Ed è passato, né tornerà mai più, certo, mai più. Vedendo con eccessivo terrore che insieme con la fanciullezza è finito il mondo e la vita per me e per tutti quelli che pensano e sentono, sicché non vivono fino alla morte se non quei molti che restano fanciulli tutta la vita. Mio caro amico, sola persona che io veda in questo formidabile deserto del mondo, io già sento d'esser morto, e quantunque mi sia sempre stimato buono a qualche cosa non ordinaria, non ho mai creduto che la fortuna mi avrebbe lasciato esser nulla. Sicché non ti affannare per me, che dove manca la speranza non resta più luogo all'inquietudine, ma piuttosto amami tranquillamente, come non destinato a veruna cosa, anzi certo d'esser già vissuto, ed io ti amerò con tutto quel calore che avanza quest'anima assiderata e abbrividita. Carlo e Paolina ti salutano di cuore.